Musica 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 Ora se ti fa un'idea facciamo finire di essere due brocce d'acqua Musica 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 Ehi, è bellissimo! Non ti fare nessuna fatica! Ci pensano mia prima re a spostarci! Guarda quanti dai bestialini che ci sono qua sotto! Sulla goccia! Ma è bellissimo! Mi sento, mi sento molto più leggera! Ma adesso che ha acceso il riscaldamento? Deve essere il calore del sole! Credo ci stia facendo evaporare! Wow! Guarda che meraviglia! È fantastico! Sembra di essere nel paese della panna montata! Ma che panna montata! Queste sono le nuvole! E sono formate da minuscole goccioline! Proprio come noi! E allora per dire che stiamo per diventare delle gocce di... Sulla goccia! Sulla goccia! Sulla goccia! Sulla goccia! Sulla goccia! Oh no! Ma siamo soli noi! Chi vuoi non se ne accorga? Perché se ne scuora! Eh sì! Brava! Se tutte le gocce d'acqua ragionassero come te... Pensa che acqua buona che potremmo bere... E con che acqua pulita potremmo fare la doccia! E ora... Siamo ufficialmente ammesse... Al sopportoio sotterraneo! Ma lo sai... Che più della metà del corpo umano è composto di acqua! Le goccioline come noi adorano essere bevute! E più delle volte in realtà non succede niente! E... Come non succede niente? Non succede niente perché sai spesso le persone... ...fanno scorrere l'acqua senza che in realtà serva loro a qualcosa! ma io vieni vieni questo è un vero spreco siamo arrivati nelle fogne lo sai che ne abbiamo adesso? sei pronta? andiamo nell'impianto in elaborazione Bisogna fare un po' attenzione E tutto questo sempre che Da queste parti Non circolino delle sostanze inquinanti Ma scusa Siamo di nuovo in mare? Eh sì L'acqua è sempre in circolazione No scusa Adesso basta però veramente Ma per un motivo serio Perché io vorrei tornare sulla terra E raccontare a tutte le mie amiche quello che è successo Così tutte le boccioline del mondo Verranno salvate almeno una goccia per bambino Dai va bene Posso tornare? Dai dai usciamo E poi lo sai Che a volte Quando il sole Splende attraverso le goccioline d'acqua Contenute nell'aria Magicamente Diventano Rosse Proprio come volevi tu Ma anche guarda Arancio E giallo E verde Guarda bene Guarda bene Blu Indaco E violetto E violetto Ma è l'arcobaleno Ciao Michele Nocciolini Ciao Ciao Buon viaggio Buon viaggio Ciao Nocciolini Nocciolini Ciao Buon viaggio Grazie.